Come state? Come state? Spero bene. Come sempre, prima di iniziare il video vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. Nel frattempo ho anche aggiustato la telecamera perché era un po' bassa, sembrava che ero in montagna. Comunque, come state? Oggi è il 3 di giugno, o comunque vabbè, quando guarderete questo video, non lo so, comunque io lo pubblico il 3 di giugno, quindi chi lo vede oggi, ok? Finalmente la festa nazionale è passata e a questo punto entriamo proprio nel vivo del mese. Moltissimi di voi hanno già ricevuto l'accredito dell'assegno di inclusione, ADI, a fine maggio, mentre lo so benissimo perché è così, mentre altre persone stanno ancora aspettando che la domanda sia accettata, che sia accettata, Attenzione! E c'è un problema. Leggendo tantissimi dei vostri commenti di questa settimana, ho notato che c'è ancora un'enorme confusione su come usare correttamente la carta ADI. Tra l'altro, non so se avete notato, ma ho cambiato anche gli occhiali. Mh. Ricordatevi che quando fate degli acquisti che riguardano occhiali, lenti a contatto, liquidi per la pulizia delle lenti, tutto il mondo occhiali, le spese sono detraibili dalle tasse. Ok? Mi raccomando, non buttiamo via anche quei soldi. Sapete che gli occhiali costano un accidente, ma proprio un accidente, un accidente proprio, almeno fatevi fare le fatture, gli scontrini e quant'altro e portateli in detrazione dalle tasse. Andiamo a recuperare anche quei 4 spiccioli che il nostro governo ci dà la possibilità di poter detrarre. Questo argomento comunque ne ho già parlato in tantissimi altri video che li potete tranquillamente trovare tutti quanti sul mio canale. Comunque, torniamo al nostro discorso. Ho notato che c'è ancora un'enorme confusione su come usare correttamente la carta ADI. C'è chi ha paura di fare l'acquisto sbagliato, vedersi poi eventualmente sospeso il sussidio, chi non capisce quanto può prelevare, chi si trova con commissioni altissime sull'estratto conto, diciamo, senza sapere perché. Insomma, c'è una grandissima confusione, ma veramente tantissima confusione. Quindi, cosa facciamo? Oggi proviamo a fare un pochino di chiarezza per tutti quanti. Quindi parleremo di prelievi, bollette, ricariche telefoniche e quella famosa scadenza dei soldi di fine mese. E mi raccomando, restate a guardare il video fino alla fine, ok? Fino alla fine perché vedremo proprio come non perdere nemmeno un centesimo. Quindi partiamo dal punto numero 1, il limite dei prelievi. Partiamo dalla domanda che mi fate più spesso. Ed è: Luigi, quanto posso prelevare in contanti? Questa è la domanda classica. Non c'è una cifra uguale per tutti, ok? La regola base dei 100 euro al mese, questa è la regola base, però fate attenzione, questa cifra deve poi essere eventualmente moltiplicata per il parametro della scala di equivalenza, ok? Quindi se siete da soli, il limite è 100 euro. Se per esempio siete in una famiglia di 3 persone con minori, con chi ha disabilità e quant'altro, quella cifra dei 100 euro effettivamente sale. E a questo punto vi do un consiglio importante sulle commissioni. Consiglio, molti di voi mi scrivono arrabbiatissimi perché si trovano sempre, ormai è diventata un'abitudine cioè qua stiamo dando da mangiare a tutti tranne che a noi stessi, molte persone si ritrovano sempre con qualche euro in meno
rispetto a quello che gli è dovuto. Allora, qui c'è da fare attenzione a questa cosa qua. Ricordatevi che se prelevate dall'ufficio postale, andate lì, infilate la marcola e so 1 euro, trac, vi ciulano 1 euro. Se invece andate in banca, quindi a un bancomat qualsiasi, la commissione aumenta ancora a circa 1,75 euro, quindi vi ciulano 1,75 euro o addirittura anche di più. Dici: ma è poco." No, non è poco, non è poco, è tantissimo, perché, questo sussidio è veramente molto sudato. Ci sono lavorazioni, pratiche, domande da fare, insomma un grande casino. Quindi anche solo 1 euro, che vi ciulano dal conto, fa la differenza che serve per comprare un pezzo di pane in più. Quindi se proprio dovete, preferite sempre, dico sempre, lo sportello postale. Punto numero 2: bollette affitto e bonifici. Passiamo alle spese obbligatorie di casa e le utenze. Potete pagare le bollette di luce, gas, acqua direttamente con la carta. Sì, potete farlo in posta, ma anche dai tabaccai convenzionati. Anche 'sta storia dei tabaccai ha un po' scocciato 'sta storia. Però fate attenzione all'affitto, fate attenzione all'affitto. Mi avete scritto in tanti dicendo: "Ah, sai Luigi, il proprietario di casa non vuole l'ADI". Allora la carta permette di fare un bonifico al mese per pagare l'affitto o la rata del mutuo, dipende da quello che ci avete da pagare. Non dovete dare la carta al proprietario. Cioè non è che cosa se ne fa lui? Dovete andare in posta e ordinare il bonifico. Una nota particolare vale per chi vive in case popolari o ACER. Potete pagare il canone tranquillamente. L'importante è che ovviamente il contratto sia registrato, altrimenti l'INPS non vi dà nemmeno la quota B, non vi rimborsa un cavolo di niente, ok? Quindi la quota B che è dedicata all'affitto e vi ritroverete ovviamente con l'importo dell'ADI praticamente dimezzato, come è successo a tantissimi di voi in questi ultimi giorni, ok? Perché è successo anche questo. Passiamo al punto numero 3, acquisti ammessi e divieti. Altra domanda caldissima della settimana è questa qua: posso fare la ricarica al cellulare o comprare i farmaci? La risposta è sì. Fate sempre attenzione a 'sto discorso de 'sti cavolo di tabaccai, cioè non loro, cioè tabaccai non c'entrano niente, poveracci, quindi fanno solo il loro lavoro. Nel senso, fate attenzione perché sta cavolo di legge, ha vietato le spese dal tabaccaio, ok? Quindi, comunque, a prescindere da questo, la carta ADI nasce proprio per i beni di prima necessità, quindi alimentari, farmacia, parafarmacia e anche le ricariche del telefono comunque sono ammesse. Potete usarla nei supermercati, ma anche nelle piccole botteghe, nei piccoli negozi che ovviamente hanno il POS. Prediligete l'utilizzo del POS anziché l'uso del contante, perché con 100 euro fai 10 metri e ti sei ciulato i 100 euro. Io lo vedo, no? Esco per fare una commissione per andare a, che ne so, comprare il pane e mi partono 50 euro, perché da casa al panettiere in mezzo ci sono un sacco di cose che alla fine mi fanno spendere sempre un botto di soldi, cioè, quindi fate attenzione. Cosa non dovete assolutamente fare? Attenzione, non usate la carta per il giochini, gratta. Non regalate altri soldi allo Stato, perché tanto quello è solo un altro meccanismo per ciularci i soldi. Ti dicono gioca responsabile, ma tanto alla fine, sotto sotto, nel sottobosco, ti stanno ricordando di andare a giocare, perché sono dei furbacchioni, sono dei bei furbacchioni. Non comprate le sigarette, neanche quelle elettroniche, non fate come me, che buttano via i soldi in ste cacchio di sigarette. Accidenti a me, quando ho iniziato a fumare, accidenti a me,
Se l'avessi saputo che diventava una cosa del genere, non l'avrei mai fatto, o comunque ci avrei fatto molta, molta più attenzione. Quindi sigarette e gratta e gratta sono tutti sistemi per ingrassare le casse dello Stato, ok? Quindi devo lavorare come un negro per pagare poi questi vizi. Non acquistate prodotti di lusso, non potete comprare su internet, adesso non facciamo nomi e cognomi, se no poi qua sembra che uno sta facendo chissà che cosa, quindi non potete neanche comprare merce su internet. E perché ovviamente il sistema poi segnala questi tentativi e rischiate poi magari dei controlli e quant'altro, quindi usatela con intelligenza per la gestione della famiglia. Punto numero 4, la scadenza dei soldi. Chiudiamo subito con un dubbio che toglie tutti i problemi. Se non spendo entro fine mese, l'INPS si riprende i soldi. Qui c'è un'ottima notizia rispetto al vecchio RDC, reddito di cittadinanza. Con l'ADI non esiste quel taglio del 20%. Se non spendete tutto entro il mese, non c'è problema. I soldi restano sulla carta. Però, anche qui consiglio, non accumulate delle cifre enormi sulla carta, cioè non fate come zio Paperone, perché secondo me l'INPS vede che avete poi magari vede che avete centinaia di euro accumulati sulla carta e che non li usate, e quindi potrebbe pensare che non ne avete realmente bisogno per poter vivere, Quindi cercate di usarli per quello che effettivamente servono, ok? Importantissimo. In conclusione, io spero che questa guida pratica, rapida, diciamo così, qua su YouTube vi aiuti a gestire meglio un pochino il vostro assegno di inclusione ADI per questo mese di giugno, e come sempre, ovviamente, se avete altre domande, dubbi, problematiche, questioni e quant'altro, non esitate a scrivermi qui sotto nei commenti, che lo sapete, io cerco sempre di leggerli tutti e poi di rispondere nei prossimi video. E se il video vi è stato utile, mi raccomando, lasciate un bel like e iscrivetevi al canale qui sotto per non perdere i prossimi aggiornamenti, ok? Che riguarderanno comunque pagamenti, nuovi bonus, aiuti statali e quant'altro, Mi raccomando, non perdetevi i video. Io vi ringrazio per avermi guardato, iscrivetevi, attivate anche la campanellina e ci vediamo prossimamente, sempre qui sul mio canale di YouTube. A presto, ciao!